musica vabbè ragazzi viedizioni di discoteca abbiamo avuto 45 bottigliette d'acqua stamattina sono entrata guardate che palle che c'è è bellissimo guardate le palle che c'è oggi il mio cavallo gli sono proprio scese le palle proprio minghia sono contenta proud mommy No eh Lolli Non mi andrai mica giù Non se lo fa No Lolli Non mi sembra il caso Di andar giù in questo momento Così delicato Vai arrabbi ancora un po' Guarda questa p***a Ciao Agente 008 alla ricerca di fagiani Ne ha già captato uno Il mio segugio Ragazzi adesso vi racconterò un aneddoto molto divertente Quando all'epoca facevo ancora le gare Ero ancora coraggiosa Mi cacciarono fuori dal campo Prova mille volte Perché uno non avevo il cap Due perché avevo tipo Le tette grosse Quindi non mi potevo mettere la cannottiera Sapete cosa vi dico? Provate a dirmi qualcosa Adesso bici si immezzo alle fresche frasche Frida e poppa Bici si costo caldo What you worry Ma no a morire mio Bella di mamma Ciao Grazie a tutti.